Ben ritrovati amici sportivi, le telecamere della Wii Sport SD ci portano al campo della Pinetina di Pezzolo per scoprire cosa è accaduto nella settima giornata della Serie A Pap Production di fronte all'Idraulica Arnese contro il D'Angelo Team. D'Angelo Team che parte subito forte con questo cucchiaio di D'Amico che scavalca Teresano e porta i suoi in vantaggio. Subito il capitano che porta avanti il giallo-blu, reduci da una sconfitta e vogliosi di far bene, ma di fronte quest'oggi hanno una formazione che non gli renderà la vita semplice. Qui ci prova subito l'Idraulica Arnese, ma dall'altro lato un'altra occasione. D'Angelo Team si deve opporre Teresano 2 volte per dire di no al 2-0 della squadra avversaria. Qui intanto l'Idraulica Arnese, il tiro di destro di Freni che incrocia perfettamente, chirurgico il suo tiro che batte Giuffre per il gol del pareggio. D'Angelo Team che però si fa vedere dall'altro lato, si accentra, termina largo il pallone del possibile 1-2. Ora stanno premendo i giallo-blu, ancora un'azione, era un 2 contro 0 non sfruttato su assist di Vladimir Padi. Come scopriremo a breve sarà un uomo molto importante per questo match. Qui anche una grande parata di Teresano, dall'altro lato ci prova l'Idraulica Arnese con questo pallone di Freni, si deve immolare Giuffre. Bella partita, ritmi alti, clima piacevole, ci prova D'Amico per l'assist per un proprio compagno, trova Vladimir Padi che firma il gol dell'1-2. Sorpreso Teresano che prova a rifarsi qui con questo tiro dalla distanza sul quale Giuffre si esalta con un colpo di reni magnifico e manda il pallone in corner. Qui c'è tempo anche per un time out, un minuto di riposo per le due squadre che torneranno ben presto in campo. Bellissimo cambio di gioco, ancora un'occasione per il D'Angelo Team che non riesce a concretizzare sotto porta. Dall'altro lato prova a sfruttare l'uomo di movimento la squadra dell'Idraulica Arnese che con Perdichizzi trova il gol. Ancora l'Idraulica Arnese avanti con Freni che colpisce il palo. Perdichizzi, qui la palla dentro, ancora Idraulica Arnese che ora sta premendo forte, mettendo pressione alla squadra del D'Angelo Team. Ancora Freni, prova lo scambio, ci prova a immolarsi in qualche modo Giuffre e ancora una volta ci riesce a frapporsi per l'avversario e la porta. Ancora qui Freni ha provato il tiro da dentro. Terminerà invece così la prima frazione di gioco. D'Angelo Team che è partito bene, Idraulica Arnese invece che è cresciuta alla distanza. Qui però al rientro in campo è ancora Vladimir Padi a sorprendere tutti e a portare i propri compagni sul 2-3. Sorprende Teresano, si lamenta di non aver avuto il tempo necessario per rifiatare. Qui per intanto il D'Angelo Team ancora campo in avanti, prova a rispondere l'Idraulica Arnese con Freni. Ancora una volta è secco il suo destro e batte Giuffre con il numero 27 a suonare la carica per l'Idraulica Arnese. E ancora Freni, autore di una doppietta quest'oggi, si prova ancora lui col destro, stavolta Giuffre riesce a rispondere. Qui intanto prova a sorprendere il portiere fuori dai pali, il D'Angelo Team che è tutto schiacciato però nella propria metà campo. Qui ci prova in qualche modo, ancora l'Idraulica Arnese spazza la difesa giallo-blu. L'Idraulica Arnese che però ha delle amnesie difensive clamorose, che aveva servito su un piatto d'argento l'assist per il gol del 3-4 a D'Amico e si è divorato un gol clamoroso davanti alla porta. Ancora portiere fuori dai pali, ancora dalla distanza un soffio al lato il mancino della formazione giallo-blu. Qui Teresano esagera col tacco, perde palla per Divizzi, libera D'Amico che questa volta non sbaglia e porta i suoi ancora in vantaggio. Doppietta personale per lui quest'oggi. Giallo-blu ancora in avanti che ci provano, che hanno una grande occasione che termina larga. Ci prova dall'altro lato l'Idraulica Arnese e nemmeno a dirlo, e ancora Freni a chiudere perfettamente con il destro. 3 gol molto simili, tutti e tre molto belli per lui. Tiene in vita i suoi 4-4. Qui intanto l'occasione del sorpasso, calcio di rigore, Giuffre atterra un avversario in area di rigore. Alla battuta andrà Cutroneo che batte il portiere del D'Angelo Team e porta i suoi finalmente in vantaggio 5-4 per l'Idraulica Arnese, che però sciuperà tutto nel finale
spia l'occasione del pareggio il D'Angelo Team. L'Arnese può passare avanti, si divora il gol del 6-4 Cutroneo e qui Teresano regalerà un assist perfetto all'avversario che questa volta non sbaglia. Pareggia i conti il D'Angelo Team che qui ora ci crede, può passare in vantaggio. Questa volta Teresano è provvidenziale, tenere in vita i suoi, il pallone però resta lì, ancora per Pati che colpisce la traversa, poi continua l'azione, attirati ben due giocatori dell'Idraulica Arnese, è quasi terminata la partita, ma c'è spazio per lo strappo finale, ancora di Pati, Vladimir Pati! Firma il gol allo scadere che regala i 3 punti al D'Angelo Team. Scatto finale che ha sorpreso la difesa dell'Idraulica Arnese e che con ogni probabilità regalerà la vittoria ai suoi. Infatti sul tiro di Freni si spegneranno le speranze dell'Idraulica Arnese. Terminerà 5-6 la partita della 7ª giornata della Serie A Papo Production. I 3 punti vanno ai giallo-blu del D'Angelo Team al termine di un match molto combattuto, piacevole per le nostre telecamere. Allora non resta che salutarvi, da Claudio Costanzo è tutto, vi ringraziamo, alla prossima, sfondate il tasto mi piace.